Non è necessario. Tu mi hai insegnato tanto. Ora ti insegno qualcosa io. Atreus. Avanti. Tu già lo parli. Leggerlo non sarà difficile. Io so leggere, ragazzo, ma non questa lingua. Sei a metà strada, quindi. Ok, le rune rappresentano tante cose. Gli dei, o gli animali, Aspetta. Oh, vado troppo veloce. Scusa, Non io... è questo. Senti quest'odore? Sì, lo sento. Sembra... pioggia. Tu hai rovinato tutto! Me l'ero guadagnato quel martello! Ma ora tutti penseranno che l'ho avuto solo perché Magni è morto! Mi scherniranno! Ma se io uccido te, nessuno riderà di me! No! Trova! Quanto sei stupido! Hai preso da tuo padre oppure da tua madre? Era stupida e racchia? Zitto! Tu non ne sai niente di mia madre. Oh, è vero! Ma tra poco ci conosceremo molto meglio. Tu sarai il mio nuovo fratellino. Non appena avrò ammazzato tuo padre! Mettila! Ups, mi sa che l'ho steso. Stai indietro! No! No! Non è ancora finita! Fratello, sta male. Atreus! Devi portarlo da Freya, presto. Non c'è altro modo. In barca. Freya non è lontana. Fratello, Odino ti osserva, specialmente ora che hai iniziato a sterminare la sua stirpe. La foresta di Freya è un punto cieco per lui. È la destinazione perfetta e solo lei può curarlo. Cosa gli sta succedendo? L'ho già visto nei mortali. Un conflitto della mente che si manifesta come malattia corporea. Mai visto in un dio, ma un dio che crede di essere mortale. Non oso pensarci. Ci siamo quasi.
Qualcuno ha chiamato il serpente. La febbre sale. Inizia a tremare. È grave. Sbrighiamoci. Freya! Apri la porta! Ci serve il tuo aiuto! Donna! Mi senti? È urgente! Sono sempre una dea, vattene via! Il ragazzo sta male! Freya! È malato. Entrate. Questa non è una normale malattia. La vera natura del ragazzo, la tua natura, si agita dentro di lui. Così è colpa mia. Mi aiuterai? Certo. C'è un raro ingrediente che si trova solo a Elaim, il guardiano del Ponte dei Dannati. Mi serve il suo cuore. Il Regno dei Morti, lo conosci? No, non questo. È una terra dal cielo implacabile. Nessun fuoco può ardervi, nessuna magia in tutti i 9 regni può sprigionarvi una fiamma, e contro i morti la tua ascia di ghiaccio sarà inutile. Dovrei trovare un'altra arma. Dovrò tornare a casa. Ho un passato che avevo giurato di seppellire per sempre. Chi eri prima non ha importanza. Il ragazzo non è il tuo passato, è tuo figlio e ha bisogno di suo padre. Questa runa apre il ponte verso Elaim. Quando ci sarai, non dovrai in nessuna circostanza attraversare il Ponte dei Dannati. Da lì non si torna, hai capito? Ragazzo, Emily, devi far presto. Un sentiero nel giardino porta la mia barca, prendila. Torna a casa, ritrova il tuo passato, fa ciò che devi. Ma portami il cuore del guardiano del ponte e tuo figlio potrà sopravvivere. Ora. Freya. L'ultima volta io sono stato... No. Fai bene a dubitare della parola di un dio. Non devi giustificarti. Non con me, non per questo. Con me sarà sicuro. È la promessa di una madre. Proprio a Elaim. Tutto bene? Farò ciò che devo. Lasciami in pace.
No. Esci dalla mia mente.
Non c'è luogo dove puoi nasconderti, Spartano. Potrai mettere tutta la distanza che vorrai tra te e la verità, ma non cambierà nulla. Fingi pure di essere quello che non sei. Maestro, marito, padre. Ma c'è una verità ineluttabile a cui non potrai mai sfuggire. Tu non puoi cambiare. Tu sarai per sempre un mostro. Lo so. Ma non sono il tuo mostro, non più. Bene, vediamo quelle lame allora. Dietro di te! Attento dietro! Dietro di te, occhio! Quelle lame torneranno utili a Helheim. Laggiù vedo una porta per il regno tra i regni, per giunta nel tuo giardino. Prendi la scorciatoia per il tempio del viaggio tra i regni, poi vai a Helheim.